Two wrongs don't make a right. Che cosa intende una persona che recita questo proverbio? Ciao, sono Monica di Impara l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi ti rivelerò il significato dell'English saying of the week che ho scelto per te per questa settimana. Two wrongs don't make a right. It is said to emphasize that it is not acceptable to do something bad to someone just because they did something bad to you first. Two wrongs don't make a right significa quindi letteralmente che due mali non fanno un bene. In altre parole, questo proverbio viene detto per enfatizzare il fatto che non è accettabile che tu faccia qualcosa di cattivo o comunque di negativo a qualcuno solo perché questa persona si è comportata male con te in precedenza. Bene, per oggi è tutto, io ti aspetto alla prossima lezione con un nuovo English Saying of the Week e nel mentre ti invito a taggare una persona che ti è venuta in mente recitando questo proverbio. A presto!